Oggi, mercoledì 4 aprile, ricorre il 26esimo anniversario dell'omicidio del maresciallo maggiore Giuliano Guazelli, originario di Menfi, memoria storica antimafia nell'Agrigentino, conosciuto tra gli investigatori come il Mastino, medaglia d'oro al valor civile alla memoria. La cerimonia di commemorazione è iniziata ad Agrigento, al santuario di San Calogero, con una santa messa a cui hanno partecipato familiari, le autorità locali, civili e militari. Poi è stata deposta una corona d'alloro sul viadotto Morandi, luogo dell'agguato dove sorge la targa commemorativa. Per commemorare e ricordare il nostro fratello Giuliano, perché la parola oblio per noi non esiste, non bisogna mai dimenticare chi ci ha preceduto e chi ha dato la vita per un mondo migliore. Il contesto in cui maturò l'uccisione di Guazelli era un contesto sociale drammatico per Agrigento, cioè il sogno industriale infranto, la politica delle clientele dilagante. Qualcuno dirà ma oggi non ci sono più le clientele, si sono enormemente ridotte in alcune enclavi che in questo momento forse sono anche dure a essere superate definitivamente, ma certamente il contesto agrigentino è diverso da quello in cui maturarono quei tragici fatti. Cioè a quel tempo chi poteva immaginare una città che andasse verso un incremento di flussi turistici come quelli che stiamo vivendo in questo momento? Cioè l'idea di economia che si aveva era completamente diversa. E allora mi piace pensare che il sacrificio e soprattutto l'impegno quotidiano di tanti magistrati, forze dell'ordine, con sacrifici che purtroppo ci sono stati come quello di Guazelli, di Livatino, di altri, non sia stato invano, perché le operazioni che hanno potuto svolgere in termini di investimento culturale, sociale, di azione efficace di lotta al fenomeno mafioso ha costituito preservazione di presente e soprattutto di investimento di futuro, quel futuro che è oggi e che allora era presente e di cui stiamo cogliendo i frutti. Oggi ho avuto l'onore di accompagnare i ragazzi di prima A del nostro plesso Pirandello a seguire questa commemorazione. Devo dire che il rispetto che i ragazzi hanno dimostrato è molto importante una giornata come questa, perché le nuove generazioni possano capire il valore della partecipazione, dell'impegno civile e del sacrificio di queste persone, perché loro possano essere veramente i semi di questo impegno e possano continuare a seguire i valori della legalità che dobbiamo, diciamo, nella nostra quotidianità e nell'adempimento del dovere quotidiano portare tutti avanti, anche nel nostro piccolo. Ricordare è un dovere, perché serve a rendere omaggio a un professionista serio, capace, innamorato del suo mestiere, della sua professione, innamorato di questa terra. E poi è anche un dovere perché serve ad additare ai carabinieri di oggi, alle generazioni più giovani, qual è la via da seguire, qual è l'impegno e la determinazione da approfondere nella lotta contro le organizzazioni mafiose. Periodi difficili ce ne sono stati, ce ne saranno sempre, cioè la lotta a Cosa Nostra non è mai, voglio dire, un'attività semplice. Cambiano gli scenari col passare degli anni, perché Cosa Nostra ha questa capacità di mimetizzarsi, poi riemergere, cambiare gli obiettivi da perseguire. Quello che non deve cambiare è la determinazione, l'impegno costante, duraturo, nell'affrontare le sfide che Cosa Nostra pone giornalmente. Io ho avuto la fortuna di lavorare con maresciallo Guazelli. All'epoca ero sostituto procuratore ad Agrigento e insieme ai colleghi Livatino e Saieva
seguivamo una serie di indagini. Il nostro interlocutore nell'investigazione fu il maresciallo Guazzelli, il quale era dotato di una memoria storica amplissima, di una conoscenza completa del fenomeno mafioso nelle 3 province Agrigento, Trapani e Palermo, e inoltre aveva un intuito investigativo che pochi potevano vantare. Quindi il suo contributo fu senz'altro un contributo decisivo, notevole. Peraltro lui aveva una capacità di esposizione del risultato delle sue indagini veramente eccezionale, chiara, completa, esaustiva. Tutto ciò rendeva ancora più prezioso il lavoro che egli faceva. Peraltro io lo ricordo anche come amico, ed era un amico leale, era un collaboratore eccezionale, era una persona che sapeva affrontare e risolvere i problemi che gli si prospettavano, ricorrendo ai mezzi che la legge gli consentiva. Nessuno poté mai accusare il maresciallo Guazzelli di aver abusato del suo potere o di aver prevaricato delle sue funzioni. Io direi che oggi, ricordando il maresciallo Guazzelli, noi ricordiamo tutte le vittime di mafia di questa provincia. Vorrei ricordare Di Lorenzo, vorrei ricordare il giudice Olivatino, vorrei ricordare il giudice Saetti, ma potremmo anche ricordare altri che comunque hanno perso la vita sull'altare della legalità. In questi giorni ricorderemo il sacrificio dell'appuntato Principato, ma ricorderemo anche poi il sacrificio del brigadiere Bartolotta, che come sapete fu ucciso insieme a Rocco Chinnici nell'attentato di Palermo.